buonasera e benvenuti a questa conferenza. Il titolo è Enea e Didone, una variante del mito, e la relatrice è la nostra socia Clara Fossati dell'Università di Genova. Clara Fossati è professore ordinario di letteratura latina e medievale e umanistica nella nostra università. Si è occupata di vari campi della letteratura e della filologia medio-latina e umanistica. Ha pubblicato saggi ed edizioni critiche relativamente ai commenti medievali, ai classici e alle relazioni dei viaggiatori medievali e umanistici. Ha curato per le edizioni nazionali dei testi medio-latini d'Italia edizioni critiche della Elegia di Arrigo da Settimello e il De Victoria di Ursone da Sestri. Si è anche occupata di storiografia umanistica e di letteratura teatrale latina del Quattrocento, nel cui ambito ha pubblicato le edizioni di alcune commedie. Grazie Clara di averci proposto questa relazione su la affascinante vicenda di Enea e Didone, su cui tanti si sono concentrati, grandi poeti e grandi musicisti anche, fra l'altro. Dunque, a te la parola. Grazie, naturalmente grazie mille al Presidente, al Professor Bacigalupo per avermi invitato a tenere questa relazione e grazie anche per aver... vado? Ok, sentite? Ok. Grazie tante anche per aver voluto concedere il patrocinio a un congresso che abbiamo organizzato assieme con il professor Lo Sapio e anche tra gli organizzatori con il professor Bacigalupo, che si terrà a Genova presso il Salone della Biblioteca del Dafist nelle giornate del 23-24 ottobre e avrà come tema appunto quello del preumanesimo, riflessione critica, teoria, prassi letteraria. Naturalmente siete tutti benvenuti se avete voglia di partecipare e di seguire questo evento. Dunque, parto? Okay. Allora, la seconda e la terza giornata dei Saturnalia di Macrobio sono dedicate quasi interamente al rapporto tra Virgilio e Omero e alla dipendenza del poeta latino dal suo modello, soprattutto per quanto riguarda lo stile. Come è noto, Macrobio riporta una lunga serie di passi che mostrano in quale maniera Virgilio abbia emulato la propria fonte. E adesso cito una serie di passi che, diciamo, per semplicità cito in traduzione italiana in modo tale che il discorso possa scorrere. E quindi dicevo appunto che Macrobio riporta questa serie di passi che mostrano in quale maniera Virgilio abbia emulato la propria fonte e dice: talvolta, nell'imitazione del suo maestro, cerca di non farsi accorgere, mutando solo la disposizione del passo desunto dal suo modello e facendolo sembrare diverso. Tuttavia, per Macrobio, non sempre l'emulazione di Omero da parte del poeta latino è stata condotta in maniera soddisfacente. Infatti, al paragrafo 17 del quinto libro, dopo aver illustrato l'escamotage pensato da Virgilio per giustificare l'accendersi dello scontro tra latini, italici e troiani, che peraltro si legge nel settimo libro dell'Eneide, non esprime nei suoi riguardi un giudizio lusinghiero, poiché a suo dire egli ha immaginato una serie di pretesti eccessivamente artificiosi per dare inizio al conflitto, mentre sarebbe stato più opportuno se Virgilio fosse riuscito a cogliere e a sviluppare un suggerimento offerto da Omero o avesse seguito qualsiasi altro poeta greco. E così dice Macrobio: ma perché dilungarmi? Avrei preferito che Virgilio Marone, anche in questa occasione, avesse avuto uno spunto da seguire nel suo maestro o in qualsiasi altro poeta greco. Diciamo, questo tipo di ragionamento permette a Macrobio di mettere in luce che non solo i due grandi poemi omerici furono modelli indispensabili per Virgilio, ma che anche altre produzioni greche costituirono un bacino straordinario di suggestioni che poi vengono rielaborate e trasformate. Tra queste, come dichiara esplicitamente il grammatico, compare ad esempio il terzo libro delle Argonautiche di Apollonio Rodio, da cui Virgilio derivò per intero il quarto libro dell'Eneide, e in particolare il tema del folle amore di Medea per Giasone, riadattato su quello di Didone per Enea.
E così, dice Macrobio, dal terzo libro dell'Argonautiche, opera di Apollonio, desunse quasi completamente il quarto libro della sua Eneide, trasferendo alla coppia Didone-Enea la folle passione amorosa di Medea per Giasone. In questa rilettura del mito, Virgilio, secondo Macrobio, riesce a superare il proprio modello e a dar vita a una fabula che travalica la dimensione leggendaria per assumere quasi una forma di veridicità. E così dice: e in ciò riuscì superiore al suo modello, tanto che la favola di Didone innamorata, che come tutti sanno è falsa, mantiene ancora dopo tanti secoli l'apparenza di verità. Essa passa per vera sulla bocca di tutti, perfino pittori, scultori, tessitori di arazzi sfruttano questo argomento più di ogni altro nelle loro figurazioni, come se fosse l'unico motivo di decorazione, e non sono da meno gli attori che lo divulgano continuamente in rappresentazioni mimiche e cantate. Una storia, quella di Enea e Didone, rappresentata dagli attori a teatro, come del resto è lo stesso Virgilio a suggerire nel momento in cui, nel primo libro dell'Eneide, Venere si presenta al cospetto del figlio Enea, che insieme con Acate non la riconosce. È travestita da cacciatrice, con faretra e coturni, e in un lungo monologo che occupa i versi 335-370, racconta al figlio l'antefatto delle vicende di Didone, che appunto poi si chiuderanno alla fine del quarto libro. Venere, dagli alti coturni, simbolo per antonomasia della tragedia greca, ha così aperto il sipario di un teatro in cui sta per essere messa in scena una sorta di pausa narrativa, un nucleo tematico autonomo, una vera e propria tragedia inserita in un contesto che è marcatamente epico. Nel corso dei secoli il personaggio di Didone ha goduto di un'ininterrotta fortuna, soprattutto per il fatto di non avere un profilo dipendente dalla personalità dell'eroe troiano. Tant'è vero che Macrobio asserisce che la fabula Lascivientis Didonis, cioè appunto il mito di Didone innamorata, di Enea, sia in effetti un'invenzione puramente letteraria, che tuttavia fu poi decisamente prioritaria rispetto alla divulgazione della fabula, che la voleva invece casta e ancora legata alla memoria del marito defunto. Quindi una tradizione letteraria deriva dalla prima versione del mito, vale a dire dalle perdute storie siciliane di Timeo di Tauromeno, nelle quali l'autore fa cenno al personaggio di Didone. Egli attribuisce alla regina cartaginese il nome proprio fenicio di Elissa, trascritto poi successivamente in greco nella forma teiosso, nella quale Teos, il dio, tradurrebbe il fenicio El, mentre il nome di Deidò sarebbe da ricondurre a una radice semitica che ha il significato di fuggire, vagare, e quindi rimanderebbe poi al significato di peregrinazione. Didone quindi, in questa prima versione del mito, diciamo indipendentemente dall'abbandono di Enea, ma esclusivamente per non cedere alle nuove nozze pretese da Iarba e quindi poi per prestare così fede al defunto marito Sicheo, avrebbe iniziato appunto una lunga peregrinazio, terminata poi con il suicidio. In questo senso e in questa accezione, la figura del personaggio di Didone ebbe poi una grandissima fortuna anche presso gli autori cristiani, in qualità di modello di comportamento edificante. Quindi Didone decide appunto di fuggire e poi di morire piuttosto che, diciamo, di concedersi a un altro uomo dopo appunto il marito defunto. Il nome in lingua punica di Elissa, da cui poi Didone, sarebbe quindi da ricondurre tanto al significato di entità divina quanto proprio al gesto di gettarsi nel fuoco. E in questa duplice valenza semantica è anche conservato nel commento di Servio all'Eneide, in un passo in cui questo grammatico tardo-antico commenta il nome del re Iarba. E Servio dice: Iarba, re della Libia, che nella versione originale voleva Didone moglie, e come racconta la storia rifiutato, mosse guerra contro Cartagine. Quando i cittadini, spaventati dalla guerra, la costrinsero ad accettare le nozze, la regina chiese di poter prima placare i mani dello sposo defunto e, fatta erigere una pira, si buttò a capofitto nel fuoco. Ed è proprio per questa ragione che fu chiamata Didone, cioè virago, perché aveva compiuto un'azione virile.
Il suo nome vero era infatti Elissa, e così peraltro ricorre anche nel Servio Danielino. La regina cartaginese è dunque appellata con due diversi nomi e, come osserva Renato Ricco, se nella tradizione pre-virgiliana la duplicità di nomi della regina sembrava indicare una profonda differenza tra le due fasi della sua vita, cioè Dido in uso nella sua città nativa ed Elissa dopo la sua partenza forzata, e quindi cioè, con particolare evidenza in punto di morte e poi dopo questa, l'utilizzo delle due forme nel poeta virgiliano sembra in realtà determinato più che da sfumature semantiche, con il primo appellativo riferito al rapporto con Enea e con il secondo a quello del defunto marito Sicheo, in realtà principalmente per ragioni metriche e per ragioni grammaticali. Quindi questa è tutta una prima tradizione, diciamo, del mito. L'altra tradizione, che come ho anticipato prima, deriva appunto dal poema virgiliano, in base al quale Didone si uccide per disperazione per essere stata ingannata e poi abbandonata da Enea. Quindi in un caso si uccide perché non vuol più sposarsi con nessuno, nell'altro caso perché invece Enea l'ha, diciamo, sedotta e abbandonata, no? Nella storia letteraria del mito, Didone ed Enea possono essersi incontrati solo nella finzione della poesia, dal momento che storicamente la fondazione di Cartagine è successiva di almeno 4 secoli rispetto poi alla distruzione di Troia. La leggenda degli amori tra Enea e Didone era verosimilmente in circolazione già molto prima di Virgilio, e questo è un tema che è stato naturalmente ampiamente affrontato da tutti gli studiosi che si sono occupati del poema. In sintesi, prima del racconto della loro storia d'amore da parte di Virgilio, l'incontro fra Enea e Didone si può far risalire al Bellum Penicum di Nevio, anche se in realtà nessun frammento testimonia in maniera chiara i rapporti tra Enea e Didone, mentre per tramite di Servio si può invece ricavare l'informazione di chi fossero figlie Anna e Didone, forse contenute in una storia più generale sul mito della fondazione di Cartagine. In particolare gli studiosi si sono a lungo soffermati sull'interpretazione di un frammento, che è il frammento 23 dell'edizione Morello o il 20 dell'edizione Blansdorff, del secondo libro del Bellum Penicum, tradito dal quarto libro del De Compendiosa Doctrina di Nonio Marcello, in cui la traduzione sarebbe questa di questo, diciamo, frammento. In modo gentile e con perspicacia chiede in che modo Enea si sia allontanato dalla città di Troia. Il nostro problema è questo, cioè chi è che fa questa domanda ad Enea? Cioè chi chiede questa cosa ad Enea? E qui, diciamo, gli studiosi si sono dati diverse risposte. Marino Barchiesi, che ha ripercorso la storia del tema fino all'età umanistica e ha, diciamo, affrontato anche le diverse posizioni degli studiosi, afferma che le due tesi che ancora oggi si affrontano e che peraltro vanno sotto i nomi di Nibur e di Leo, propendono il Nibur perché sia stata Didone a porgere questa domanda ad Enea, e Leo sostiene che invece non sia stata la regina ma un vecchio, un ospite. Dunque, se il frammento non va integrato con Didone, appunto può essere completato con il riferimento a un hospes italicus in un Lazio dove l'Enea neviano potesse trovare un qualche suo Evandro o latino capaci di interessarsi al passato dell'eroe straniero. In ogni caso, è molto complicato riuscire a pervenire a conclusioni certe sulla base di frammenti. Tuttavia, come sostiene Antonio Lapenna, se dai frammenti non si può ricavare nessuna certezza, altri argomenti però portano a concludere con una certa probabilità che la sosta di Enea a Cartagine e l'amore di Didone per l'eroe fossero nel Bellum Penicum e che tutta la vicenda sia stata inventata da Nevio. Al di là dei frammenti neviani, la storia d'amore fra Enea e Didone doveva circolare. Servio infatti riporta la notizia che Varrone aveva affrontato, forse nel De Familis Troianis, la questione relativa all'amore tra l'eroe troiano e la regina cartaginese, ed era giunto a una conclusione diversa, cioè che non fosse Didone, ma sua sorella Anna a morire d'amore per Enea, e poi si fosse Anna gettata tra le fiamme. La stessa informazione ricorre anche nel Servio Danielino. Si può anche aggiungere che nell'Ars Grammatica del tardo antico Flavio Sosipatro Carisio si fa riferimento all'opera di Ateo Filologo,
diciamo un testo nel quale l'erudito si interroga appunto sulla reale o presunta storia d'amore. Se andiamo oltre a quanto riportato da Varrone e da Tejo e ci fidiamo del passo di Macrobio, quello che ho citato prima, siamo costretti a concludere che sia stato Virgilio a creare una Didone nuova, no? Una Didone che, come dire, fa una sorta di mutamento, di cambiamento di condizione, per cui da una donna, come dire, modello di fedeltà coniugale, invece diventa protagonista di una tragedia di passione e di abbandono. Quindi due verità a confronto, destinate a fronteggiarsi con alterne fortune, ma, come dire, il suicidio alla fine mette d'accordo tutti, cristiani, pagani, colpevolisti, innocentisti, giusta e legittima espiazione per la perdita della castità, come si legge già in Servio, per chi ha tradito la propria fama violando i pudoris iura, o per converso unico tragico modo per ribadire la propria ferrea volontà di rimanere fedele a quei pudoris iura. Due responsabili indiretti di questo suicidio, due uomini che però sono ugualmente colpevoli, per quanto inconsapevoli, che armano la mano e la spada della regina. Iarba, con la sua egoistica e prepotente pretesa di nozze, e quindi poi Didone si uccide per non diventare sposa di Iarba, oppure Enea con il suo rifiuto di nozze, quindi lei sedotta e abbandonata si uccide, in un caso si getta nel fuoco, nell'altro caso si uccide con la spada che Enea in realtà le aveva donato. Insomma, sta di fatto che comunque in mancanza di documentazione certa è molto difficile ricostruire le singole fasi delle variazioni del mito di Didone. E tra l'altro non è neanche mia intenzione adesso entrare in questo complicatissimo ginepraio che peraltro è stato ampiamente studiato da fior di studiosi che si sono anche, come dire, posti il problema relativo alle possibili fonti utilizzate da Virgilio per comporre il quarto libro. Quarto libro che di fatto però comunque può essere pensato come il libro centrale di tutto il poema, diciamo una sorta di pausa, un'interruzione narrativa indipendente dall'andamento epico del testo, con il quale però questo quarto libro riesce ad accordarsi perfettamente, rappresentando da un certo punto di vista la chiusura di un percorso che si era aperto in realtà nel primo libro, quando la regina aveva chiesto direttamente a Didone, scusate, ad Enea, di raccontare tutto quello che era accaduto dopo la caduta di Troia. Tant'è vero che Didone in Eneide 1, 753-756 dice: avanti, ospite, narraci fin dalla prima origine le insidie dei Danai e le sventure dei tuoi, il tuo errare. Già infatti la settima estate ti porta vagante per tutte le terre ed i flutti. Dunque, se nel primo libro i personaggi di Enea e Didone possono essere accomunati per il fatto di aver vissuto un destino almeno in parte analogo, nel quarto libro il loro profilo invece assume delle caratteristiche molto diverse, che aderiscono e rispondono a generi letterari differenti, rappresentati da un lato dall'elegia d'amore e dall'altro dall'epos, che si manifestano in modo molto chiaro anche nella veste formale dei discorsi da loro pronunciati. Ai versi 160-172 del quarto libro, i due protagonisti, al sopraggiungere di un temporale, si nascondono all'interno di una spelonca, celebrando così la loro unione. E Virgilio dice: quello fu il primo giorno di morte e la prima causa di sventure. Poi la storia è nota, magari la recupero un attimo giusto per ricordarla velocemente, no? La fama quindi diffonde la notizia di questo amore, Iarba ne viene a conoscenza, si rivolge a Giove e lo sollecita a intervenire, come dire, per vendicare l'offesa subita. Come dire, insomma, questa donna non ha voluto sposare me e adesso invece intrattiene una storia d'amore con Enea. Bisogna punirla. Giove a quel punto interviene e quindi che cosa fa? Invia questo messaggero, che poi è Mercurio, che porta immediatamente l'ordine a Enea di lasciare Cartagine, di abbandonare immediatamente Cartagine e di andare via, e quindi di portare avanti, come dire, un destino deciso dal fato, che è quello di regnare sull'Italia e naturalmente diffondere la stirpe troiana.
Quindi Enea ascolta questo discorso di Mercurio, rimane completamente sbigottito, attonito, senza parole, come se d'improvviso, come dire, avesse preso coscienza di quello che è veramente il suo compito e quella che è la sua missione. E quindi Enea, Virgilio dice, arde di fuggire, di lasciare le dolci terre, attonito dall'alto ammonimento e all'ordine degli dei. Didone, però, è all'oscuro di quanto sta per accadere e quindi Enea non riesce a dirle in tempo che sta per partire. Perché non riesce a dirglielo? Perché lei per prima, dall'alto della reggia, si accorge che i compagni dell'eroe stanno in realtà allestendo i preparativi per lasciare Cartagine. Quindi Didone, in furia con l'animo smarrito e agitata, impazza per la città e poi si rivolge ad Enea con parole cariche d'odio nei confronti di un uomo che aveva pensato di scappare, di fuggire, senza neppure aver avuto il coraggio di dirle nulla. E quindi la traduzione: speravi, o perfido, di potermi tenere nascosta un'azione tanto infame e di andartene in silenzio dalla mia terra? Quindi i versi in cui Didone si rivolge disperatamente ad Enea, alternando, come dire, toni di biasimo, anche a modulazioni, come dire, di persuasiva supplica, in realtà con la speranza di convincerla a non abbandonarla, risentono di forti suggestioni stilistico-retoriche di matrice euripidea, della ripresa di Apollonio Rodio, del Carme 64 di Catullo, nei quali appunto Arianna fa riferimento al tema della fide stradita, a un patto tra due amanti che di fatto poi è venuto meno. Il discorso della regina poggia sul ricatto morale che tocca il suo apice ai versi finali di un passo, nei quali appunto Didone manifesta tutto il rammarico per non aver avuto un figlio da Enea. Questo è un punto importante, questo, perché ritorna in modi diversi, appunto è una delle varianti di questo mito, no? Quindi è dispiaciuta di non aver avuto un figlio da Enea, un piccolo Enea che avrebbe in qualche modo potuto lenire il dolore per la partenza di Enea. Tutto questo è vano. Enea, come dire, ascolta la supplica di Didone che lo prega di non andare via, ma va perché il suo destino è segnato dal fato, non può fare diversamente, no? E quindi dice: se i fati permettessero che io conducessi la vita secondo i miei auspici o placassi da me gli affanni, prima sarei di nuovo nella città di Troia con le dolci reliquie dei miei e dall'alto palazzo di Priamo l'alto palazzo di Priamo si ergerebbe e avrei ricostruito per i vinti Pergamo caduta due volte. Smetti di inasprire me e te con il pianto. L'Italia non spontaneamente io cerco, cioè è il fatto che mi impone di andare via. Il ragionamento di Enea, che inizia al verso 377, si apre di fatto alla maniera di una difesa personale, per cui egli afferma non solo di non aver voluto tenere nascosta la partenza, ma neppure di essersi sentito legato da un legame di tipo matrimoniale, no? Io non volevo, non lo pensare neppure, tenerti nascosta con l'inganno questa mia partenza, né mai, e questo è importante, cioè né mai io ho messo innanzi fiaccole nuziali, né ho mai stipulato simili patti con te. Quindi questo naturalmente non dà alcun diritto a Didone di avanzare alcun tipo di pretesa, perché Didone non è moglie di Enea. È stata un'avventura, diremmo noi, no? Quindi più di questo non si può chiedere. Sta di fatto che, come dire, i due diversi modi di considerare il legame coniugale sono al centro di questo discidium tra i due protagonisti. Quindi Enea rifiuta quel rapporto istituzionalizzato che invece la regina aveva presentato come il motivo per scagionarsi dalla colpa, tanto di non aver rispettato il patto di fedeltà col defunto marito Sicheo, quanto per non aver celebrato pubblicamente un matrimonio, quanto infine perché, dopo aver udito il racconto di Enea, e qui siamo nel secondo libro dell'Eneide, Didone avrebbe dovuto essere consapevole del destino che attendeva l'eroe
e tuttavia Didone sembra non capire e soprattutto non accettare le motivazioni che inducono Enea a seguire il destino per lui tracciato. La potenza del sentimento amoroso la rende furiosa di fronte all'abbandono del suo amato. Didone è accecata da una follia assoluta, come si legge chiaramente ai versi 365 e 387, che si configurano come una vera e propria invettiva carica d'odio, culminante con lo svenimento di questa donna che in qualche modo rappresenta una sorta di anticipazione di quella che poi di fatto sarà la morte, no? Quindi prima sviene e poi muore. Questo lungo soliloquio di Didone, con il quale il suo ragionamento, inframmezzato da tutta una serie di domande retoriche, ed è anche contraddistinto da un punto di vista strettamente grammaticale dal passaggio alla terza persona singolare, quando di fatto poi Didone si rivolge ad Enea che però è davanti a lei, quindi è strano che lei si rivolga con la terza persona singolare quando sta parlando direttamente con lui, no? Dicevo, tutto questo lungo soliloquio si chiude e segna il definitivo allontanamento tra i due, perché poi di fatto Enea prende e parte. La storia tra Enea e Didone, già a partire dall'Eroides di Ovidio, ha goduto di una fortuna straordinaria, di una fortuna letteraria straordinaria, e la prima attestazione della ripresa dei moduli compositivi dell'epistola eroica ovidiana è costituita da una lettera in esametri conservata nell'antologia latina e convenzionalmente intitolata Epistula di Donis ad Eneam, di cui ha allestito ormai molti anni fa l'edizione critica Giannina Solimano. Ovidio, per mezzo della settima Eroide, quella costituita appunto dalla lettera di Didone a Enea, rielabora tutto questo materiale virgiliano ribaltando la vicenda personale di Didone per mezzo di un artificio letterario innovativo, cioè attraverso un cambiamento di genere letterario che si manifesta concretamente in un modo semplice ma originale, cioè c'è uno spostamento dall'epos all'elegia, quindi si cambia genere. Questa diversa dimensione letteraria naturalmente non prevede più il furore emotivo della protagonista, ma si assesta su modulazioni molto più pacate e permette di osservare il comportamento di Enea secondo una prospettiva diversa, in base alla quale è tratteggiato da Ovidio come un uomo che, pur dovendo seguire la volontà degli dei, perché quello era, diciamo, il destino, si manifesta come falso e disonesto. Cioè Ovidio sta dalla parte di Didone, quindi diciamo, adesso vediamo cosa scrive. E, come dire, per accentuare il ritratto negativo dell'eroe, il poeta modifica il riferimento alla presenza di un ipotetico figlio dei due amanti, lo dicevamo prima, no? Quindi per Virgilio, scusate, nell'Eneide, Virgilio fa dire a Didone, o almeno avessi avuto un piccolo Enea, sarei stata contenta, no, di aver avuto un piccolo Enea che in qualche modo potesse lenire il dolore per la tua partenza. Nelle Eroidi, Ovidio dipinge una Didone che realmente aspetta un figlio da Enea, il che è più grave, perché ci troviamo poi di fatto di fronte a un uomo che abbandona una donna in stato di gravidanza. Quindi chiaramente questo è un elemento che getta una luce ancora più negativa sull'eroe. Quindi, come dire, Ovidio aggiunge questa parte, no? Tant'è vero che nel testo dell'Eroidi si dice così: può anche essere, o scellerato, che tu lasci Didone incinta e che una parte di te sia nascosta nel mio corpo. Al destino della madre si aggiungerà quello di uno sventurato fanciullo e tu sarai il responsabile della morte di lui non ancora nato. Insieme a sua madre morirà il fratello di Iulo e uno stesso castigo ci rapirà tutti. Ora, appunto, dicevo, è evidente che l'abbandono di una donna in gravidanza, ancorché determinato dalla volontà divina, è certamente un pesantissimo marchio di infamia nei confronti di Enea. Quindi nell'evoluzione letteraria che comporta tutto questo, diciamo, lavoro, no, di trasformazione di Didone da un testo epico verso una Didone che poi è una Didone elegiaca, Ovidio ha trovato un punto molto preciso nell'Eneide in cui fare, diciamo, una sorta di innesto e collocare la composizione dell'epistola.
Si tratta dei versi 413-415, nei quali Didone piange per cercare di commuovere Enea e che si configurano anche come un punto di svolta della storia, perché costituiscono la prima e più semplice reazione emotiva di fronte a un dolore. Cioè, la regina osserva i preparativi dei troiani pronti a salpare e chiede alla sorella Anna di perorare la sua causa presso Enea. Anche in questo caso, però, i due testi differiscono in maniera sostanziale, perché mentre Virgilio descrive questo momento con rapidità e con concitazione, cioè Enea deve scappare perché ha anche paura poi delle ripercussioni di Didone, quindi Enea velocemente prepara, chiede ai compagni di preparare la flotta e via, e quindi salpa. Ovidio, al contrario, questo momento lo ritiene un passo, no? In cui la narrazione dei fatti può essere come sospesa. Cioè Ovidio trova in questa, come posso dire, quasi una sorta di smagliatura del testo, no? Una sorta di buco del testo, si infila lì e pensa che questo sia il punto adatto per inserire la lettera. Quindi, come dire, la lettera non è solo un'intersezione rispetto al testo epico di Virgilio, esprime anche la ricerca di un preciso luogo elegiaco entro la continuità del racconto virgiliano. Per di più, in questo caso, cioè nel caso delle Eroidi, non viene chiesta l'intercessione di Anna, ma è Didone stessa che si rivolge per l'ultima volta ad Enea e lo fa tramite un'epistola, tramite una lettera. Sul piano narrativo questo innesto avviene nel momento in cui la regina appare in lacrime e come estremo tentativo affida ad Enea un messaggio supplichevole che potrebbe essere anche consegnato appunto attraverso una lettera. In un certo senso l'epistola di Ovidio sostituisce il messaggio verbale di Anna, mandata a riferire più volte a Enea le richieste e le preghiere di Didone. Tra i testi che riflettono la fortuna straordinaria delle Eroidi si può annoverare anche l'Enee Epistola Responsoria ad Ovidianam Dido, una lettera di risposta, questa volta scritta da Enea. Quindi partiamo dal quarto libro dell'Eneide, c'è la storia d'amore tra Enea e Didone. Siamo alle Eroidi in cui Didone scrive ad Enea e però a questo punto Enea risponde. Risponde un po' tardi perché siamo al XVII secolo, ci ha pensato, però diciamo Enea risponde, no? Questa lettera che Enea scrive a Didone è costituita da 172 distici elegiaci ed è composta dal filologo olandese Nicolaus Heinsius. Qui siamo 1620-1681 e questa epistola costituisce il primo carme del suo Elegiarum Liber che viene pubblicata a Parigi nel 1646. Nato a Leida il 29 luglio 1620, Nicolaus era figlio del filologo Daniel Heinsius, uno dei più eminenti studiosi di autori classici, editore tra l'altro di Silio Italico, Esiodo, Teocrito, Mosco, Bione, Orazio, Seneca Tragico, Terenzio, Virgilio, Livio, Ovidio, Curzio Rufo, della poetica di Aristotele, curatore di testi di esegesi biblica e certamente una personalità di primo piano nell'ambito delle controversie religiose che scaturivano nelle fila del movimento calvinista. Sin da giovanissimo, forse anche in conseguenza del fatto di essere vissuto in un ambiente così, diciamo, stimolante, Nicolaus mostrò una straordinaria propensione verso gli studi di carattere filologico, che lo portarono nel 1652 e poi peraltro con tutta una serie di revisioni e di aggiunte nel 1658 e poi ancora nel 1661 alla pubblicazione dell'edizione dell'opera di Ovidio, ma anche a quelle di Claudiano, Prudenzio, Virgilio, Velleio Patercolo, Valerio Flacco. A differenza di suo padre, però, egli non intraprese la carriera accademica, per lui considerata troppo, diciamo, litigiosa e quindi, vabbè, ha deciso di non intraprenderla, ma intraprende quella diplomatica. Fece parte della grande corte di intellettuali che la regina cattolica Cristina di Svezia raccolse attorno a sé e ai quali erano affidati anche importanti incarichi diplomatici, come quello che ricoprì appunto Nicolaus in qualità di ambasciatore del suo stato in Svezia,
che gli permisero peraltro di intraprendere moltissimi viaggi e quindi di collazionare manoscritti e poi di collazionarli, di impegnarsi nell'attività filologica, che durante il Seicento fu particolarmente proficua in Olanda, ma anche in Germania e in Gran Bretagna. Come osserva Gennaro Celato, fu la separazione tra i paesi protestanti del nord Europa e quelli di religione cattolica a determinare differenze dal punto di vista culturale e a favorire nei primi un nuovo interesse per lo studio dei testi antichi, necessario anche per sostenere le dispute accademiche e religiose sorte in seguito della Riforma. Si verificò in sostanza una traslatio studiorum dal sud verso il nord, di cui ebbero percezione già gli stessi studiosi nord-europei dell'epoca. E così come a Nicolaus non interessavano le dispute accademiche e le ostilità che molto spesso vedevano accesi contrasti tra colleghi, parimenti anche quelle religiose non lo appassionavano. È questo il momento in cui nelle fila della Chiesa riformata fiamminga era in corso la complessa polemica tra la dottrina proclamata dai gomaristi, che professavano una predestinazione assoluta, e quella dei seguaci di Arminio, che invece si attestavano su posizioni meno intransigenti. La controversia fu così forte che nel 1618 fu convocato un sinodo nel quale Daniel Heinsius assunse l'incarico di segretario della fazione gomarista. Nicolaus, forse anche per evitare possibili ritorsioni, decise di non schierarsi mai a favore di nessun movimento. Il suo atteggiamento fu di sostanziale disinteresse, ma non certo di anticlericalismo o di vicinanza al cattolicesimo. È tuttavia in quest'ottica, che risente comunque della dottrina calvinista della predestinazione, credo che vada interpretata la lettera a Didone che appunto egli attribuisce ad Enea e che è concepita come una vera e propria risposta alla settima eroide di Ovidio, della quale essa costituisce un punto di partenza. Quindi, mentre Virgilio mette in luce entrambe le posizioni dei due amanti e Ovidio considera solo il punto di vista di Didone, Ensius dà voce solo ad Enea e permette all'eroe troiano di spiegare le ragioni che lo hanno indotto a prendere certe decisioni e soprattutto a scagionarsi dalle accuse che gli erano state rivolte e che confluivano nell'infamante colpa soprattutto di aver mancato di fides, cioè di aver infranto questo vincolo, questo patto di lealtà e quindi di essere in qualche modo venuto meno agli impegni che erano stati assunti. Il testo di Ensius si apre prendendo le mosse da Eneide 4, 305 e 306, in cui Didone, rivolgendosi all'eroe, lo apostrofa con l'offensivo termine di perfidus, per non aver rispettato un giuramento e per aver approfittato dell'ospitalità offerta dalla regina. L'epistola responsoria di Ensius, che impostata sulle tradizionali partizioni oratorie, vale a dire un exordium, una narratio, un expositio e una conclusio, è veramente un'autodifesa di Enea, pensata come un attento ribaltamento delle affermazioni ingiuriose di Didone, al punto che la lettera si apre in medias res senza neppure alcun tipo di salutazio. Perché? Perché evidentemente Ensius considerava che questo percorso fosse già molto noto, no? Quindi Eneide, eroidi di Ovidio, quindi lui parte subito con questo discorso di Enea. Enea quindi immagina, ovidianamente, di essere pronto a rispondere a una lettera che gli è stata recapitata e si discolpa dall'accusa di non aver onorato i doveri di ospitalità e di essere considerato un male gratus, calunnia derivata dalla profonda irriconoscenza mostrata nei confronti di Didone, che gli aveva invece concesso molti benefici. Enea, che non rimane insensibile di fronte al dolore di Didone, imputa sin da subito le proprie decisioni alla forza di Giove, così come era già chiaro peraltro nell'Eneide. È soprattutto in questo passo in cui appunto Enea dice non è colpa mia, non voglio andare via, ma devo andare via, che Enea mostra in qualche modo la sua pietas, no? La sua grandezza nel riuscire ad abbandonare la donna che tanto ha amato. Egli è ormai pronto a salpare e c'è proprio una formula di passaggio che in latino è proprio un at, cioè ma, quindi una forma, diciamo, una versativa, no? Quindi, che nell'Eneide prelude a una nuova sezione narrativa. Cioè, io capisco, piangi, ti disperi, ma io devo andare via. E quindi questa sezione narrativa che corrisponde nell'epistola di Ensius all'inizio di una lunghissima narratio in cui appunto egli mette in luce come siano gli dei a guidare ogni sua scelta.
In un primo momento Giunone e sua madre Venere scatenano un profondo sentimento d'amore tra Enea e Didone, poi trascorsi pochi mesi, come abbiamo visto prima, è Mercurio a consegnare all'eroe l'ordine di riprendere il viaggio. Enea deve partire, tutto è pronto per la partenza, restano solo da tagliare le corde, no? Sono quei retinacula che simbolicamente Enea aveva tagliato con la spada e non sciolto come voleva la prassi, proprio a indicare la necessità di una partenza repentina, no? Dettata, è vero, diciamo, dalla paura di incorrere nella terribile vendetta di Didone, ma come dire, il taglio è proprio anche il simbolo di una storia d'amore che si chiude, che si deve tagliare, no? Se nei due modelli antichi, cioè Eneide e Ovidio, e l'eroe taglia gli ormeggi e si allontana da Cartagine, invece nel componimento di Ensius Enea si rifiuta di recidere le funi che non sono ancora state tagliate e che invece non saranno tagliate ma saranno sciolte da Acate, cioè da un amico, da uno dei più fedeli compagni di Enea, proprio come gesto che precede il congedo vero e proprio. Il tagliare le funi, prendere il largo, corrisponde al troncare definitivamente ogni rapporto con la regina ed è proprio prima di compiere tale gesto che si suppone che la lettera di Enea sia stata recapitata a Didone. Quindi questa lettera viene portata a Didone anche con l'evidente finalità di impedire in tal modo una sua eventuale reazione. Io ti do la lettera, ma intanto faccio sciogliere, diciamo, questi retinacula e me ne vado, no? Vorrei tagliare un po' per non annoiarvi troppo, quindi è chiara, diciamo, l'intenzione di ribadire nuovamente che se gli dei non lo avessero obbligato, Enea non avrebbe mai abbandonato Didone. Diciamo che, come dire, l'esposizione dei fatti è tutta giocata da Enea sull'alternanza della difesa delle proprie decisioni, perché naturalmente dovute alla potenza divina, e sul rammarico di non aver potuto esimersi però dall'esaudire queste richieste. Alla raffigurazione illusoria di un possibile impossibile futuro insieme con Didone, per contro, attraverso un momento elegiaco in cui Enea, come tutti gli innamorati, è impresa all'insonnia, affiorano le figure del passato, gli appaiono l'immagine del padre Anchise, quella di Mercurio, che appunto con un'orazio obliqua si rivolge direttamente all'eroe troiano, spingendolo proprio ad affrettare la partenza e, diciamo, questo passo Ensius lo recupera completamente e lo ripropone, no? Il carattere del componimento poi diventa maggiormente incisivo e concitato nella cosiddetta expositio, nella quale Enea ha parole di disapprovazione nei confronti della propria madre, quanto in quelli del suo fratellastro Cupido, in qualche modo per aver fatto scoccare questa scintilla d'amore, peraltro per nulla desiderato, che poi amore che in realtà poi è stato foriero di grande dolore e di grande disperazione, no? Il sentimento di rancore che Enea prova e dichiara verso Venere e Cupido è una sorta di excursus che svanisce quando l'eroe ripensa alla lettera che sta scrivendo, componendo per Didone. Enea chiede a Didone di smetterla di piangere, no? Smettila di torturare con i lamenti il mio cuore ormai dilaniato. Smettila di sommare le tue lacrime alle mie. E quindi Didone deve cambiare atteggiamento, deve accettare di buon grado il destino che gli dei hanno loro riservato. Il suo stesso modo di agire nei confronti della regina si caratterizza proprio per un progressivo e inesorabile allontanamento, che peraltro a tratti come dire, si manifesta anche con una sorta di insofferenza e di avversione nei confronti di Didone, perché Didone si ostina, cioè Didone non vuole capire, no? Quindi Didone continua a piangere e in qualche modo a farlo sentire in colpa, no? per questo abbandono. Quindi Ensius, giocando sull'impiego di stilemi tipici del lessico virgiliano, sapientemente accostati a riprese ovidiane, fonde i due modelli per restituire l'immagine di un Enea nuovo, maggiormente disposto anche a spiegare le proprie ragioni, per illustrare le quali chiarisce bene lo scollamento tra la volontà degli dei, cui, sebbene controvoglia, non può disobbedire, e quelle che invece sarebbero proprio le sue intenzioni. Il fato
è avverso a Enea, i fata sono maligna, la volontà degli dei segna il suo destino e, come dire, in tutto il corso della lettera lui di fatto continua a ribadire di non voler abbandonare Didone, ma di essere impossibilitato a restare a Cartagine. Quindi l'autore alterna narrativamente la volontà di Enea appunto con quella opposta degli dei, no? Ecco, tra l'altro, appunto, volevo aggiungere ancora una cosa, in questo suo, come dire, artificio retorico messo appunto in atto da Ensius, che prende i modelli, li ribalta e ci gioca un po' su, no? È una sorta proprio di testo costruito a tavolino, quello di Ensius, dove prende i suoi modelli, li reimpasta e poi li riutilizza per creare un nuovo testo. Ensius rovescia specularmente, per esempio, il passo in cui la regina, ricordando il marito Sicheo, dichiara risolutamente di non volersi unire in matrimonio con nessun altro, in maniera tale per cui attribuisce invece a Enea l'affermazione che vorrebbe Didone come sua unica sposa, no? Comunque, con il verso 95 Enea è pronta ad allontanarsi, l'epistola volge verso la conclusione, egli si presenta per l'ultima volta a Didone come un uomo disperato che però non merita le accuse e il disprezzo che invece lei gli riserva. Enea, oltre a sottolineare il negativo sentimento di invidia che muove l'animo della regina, menziona il figlio Ascanio, nei confronti del quale lui prova un senso di disagio dovuto alla sensazione di defraudarlo del Regno d'Italia che gli spetta proprio sulla base del volere degli dei. Qualora egli decidesse di non partire per Cartagine, questo sarebbe un danno arrecato anche al proprio figlio. E così la forte relazione familiare che unisce padre e figlio diventa anche un altro puntello pronto a demolire un rapporto che ormai è destinato alla conclusione. La lettera si avvia al termine, Enea si muove retoricamente su due piani paralleli che prevedono da una parte la giustificazione delle proprie azioni sulla base di un imperscrutabile disegno divino e dall'altra il tentativo, diciamo, di convincere Didone che quello è il destino anche di lei, cioè è il destino di tutti e due, no? E che è necessario sopportarlo senza disperazione, ma con un rassegnato consenso nella convinzione che a volte la serenità si manifesta anche nell'accettare ciò che di fatto non è possibile cambiare, no? Quindi rassegnati, accettalo, e questa è l'unica, diciamo, è l'unica strada. La lettera va avanti, ma io mi rendo conto che il tempo scorre, quindi voglio chiudere, per dire che appunto questa Enea epistola responsoria, che cos'è alla fine? È un raffinato pastiche letterario in cui temi, forme stilistiche desunte dalle autorità classiche di Virgilio e Ovidio si combinano per restituire un testo che sembra davvero chiudere il cerchio d'amore tra Enea e Didone. Ma l'epistola è anche veramente un pezzo di bravura letteraria, di bravura di un umanista che ha delineato la personalità di un Enea nuovo, soprattutto molto diverso da quello che trapela dal ritratto della Didone ovidiana. Un Enea che desidera fortemente motivare in una prospettiva che risente anche di suggestioni religiose di tipo provvidenzialistico le proprie scelte. Non è stata la rottura di un fedus a determinare la chiusura del loro rapporto, ma l'accettazione e l'obbedienza a un disegno superiore. Naturalmente, utilizzando l'accorgimento del monologo, l'umanista ha potuto tratteggiare a tutto tondo la figura di Enea, facendone emergere una personalità nuova, il profilo di un eroe cristiano che non esita a rinunciare ai beni terreni per obbedire a un disegno divino. E ancora in chiave cristiana va letta la dura condanna del suicidio di Didone, che oltre a essere un gesto di empietà, getterebbe su Enea una colpa che egli non sente di meritare. E ancora una volta siamo di fronte a un ulteriore ribaltamento della situazione, per cui è Didone, a causa del suo comportamento irrazionale, che si manifesta nell'ostacolare quanto stabilito dal divino, a collocarsi su un piano di inferiorità morale rispetto a Enea. Quindi i piani si sono completamente ribaltati e le posizioni si sono invertite. Cioè non è Enea il perfidus, il disonesto che abbandona una donna, ma è lei che non capisce, non comprende un disegno divino e arriva perfino a uccidersi. Quindi chiaramente è su un piano morale nettamente inferiore rispetto a quello di Enea.
Pur essendo rimasto ai margini delle dispute religiose, Heinsius si era formato comunque in un contesto culturale fortemente segnato dal pensiero calvinista riguardante la teoria della predestinazione, al punto che non credo che si possa escludere che egli abbia deciso di recuperare proprio questo episodio virgiliano di sottomissione di Enea al volere del fato, di fatto per mettere in luce come ogni evento sia determinato dalla sola volontà di Dio, senza che poi all'uomo sia per nulla concessa la possibilità di una scelta in base al principio cattolico del libero arbitrio. Chiudo dicendo che Heinsius ha ridisegnato la figura di un eroe creando un personaggio moderno che dall'antichità lentamente scivolato verso il Rinascimento con delle caratteristiche completamente nuove che non solo, diciamo, lo hanno riconosciuto come legittimo fondatore di Roma, ma anche, come dire, come un eroe cristiano che viene guidato dalla grazia divina alla quale, come dire, obbedisce. E vi ringrazio per l'attenzione. E grazie a Clara Fossati per questa affascinante relazione che ci ha ricordato anche tratti dell'episodio, del mito, no? Che magari di cui ci eravamo dimenticati, e poi con questi aggiornamenti, no? E con cosa poi avviene quando i retori, gli umanisti riscrivono queste storie in un diverso clima culturale, come è venuto molto bene fuori dalla tua relazione così lucida e precisa. Grazie. E anche avvincente. Grazie. Su cui forse ci sono delle domande o dei commenti o ulteriori contributi. Beh. Sì, intanto vorrei esprimere il mio apprezzamento per questa tua relazione molto chiara. Grazie. E anche per l'acutezza di tante tue osservazioni durante l'esposizione. Invece volevo fare un'osservazione da condividere con te, perché mentre sentivo di questa epistola, e sentivo anche la data della pubblicazione, che hai detto 1646. Ecco. Io mi sono occupata di Scuderie, delle harangue, delle femmes illustres dei due fratelli Scuderie, può essere Madeleine, può essere lui, insomma, ma che queste epistole rientrano in questa produzione della seconda metà del Seicento, in cui c'è un'esaltazione della donna. Queste sono epistole che scrivono eroine o personaggi mitologici. Nel secondo volume ci sono anche personaggi storici che fanno riferimento a avvenimenti. Non c'è Didone, però per esempio c'è Briseide, c'è Clelia. Io mi sono occupata di Briseide e di Clelia. E in questo periodo c'è questa rivalutazione della donna la ripresa di queste epistole ovidiane, ma in senso non della lamentela, perché le epistole ovidiane in fondo ci fanno vedere sempre queste donne che in qualche modo si lamentano, certo, perché sono state abbandonate, invocano gli dèi, e come del resto fa anche questa Didone. Invece qui queste donne dimostrano una forza, insomma una loro personalità. E c'è tutta una produzione che non è solo quella degli Scuderie, di questi due libri di harangue, ma tutta una serie di scritti che esaltano la donna. Sempre, siamo in questo periodo, sempre la seconda metà del Seicento, per cui abbiamo, adesso non mi ricordo, Panégyrique des femmes, Égalité des hommes et des femmes, anche scritte da uomini, Le Triomphe des dames, l'éloge des femmes savantes, l'elogio delle eroine, oppure dei due sessi. Insomma, c'è tutta una produzione di questo tipo.
che elogia le donne. Allora io mi domandavo, volevo anche sentire un po' il tuo parere, a fronte di tutta questa produzione che sta esaltando esclusivamente la figura femminile, a Ensius, che scrive questa epistola che non si capisce, no? come potrebbe essere nata, tanto più che è edita a Parigi, no? Hai detto, Sì. quindi è lo stesso ambiente. Certo. Essere nata, non so, una sorta di opposizione a tutta questa produzione che esalta la donna. Ecco, mi domandavo se questo recupero dalla figura di Enea in positivo potesse, insomma, collocarsi in questo ambiente letterario, ecco, di questa querelle che riguardava le donne. È una domanda difficilissima. No, beh, semplicemente non è che possiamo darci. Non lo so. Però potrebbe. Chissà, potrebbe Perché mi anche domandavo darsi. perché esce fuori questa Ma epistola. io penso che questa epistola sia uscita fuori in realtà. Penso, non lo so. Certamente questa è una domanda. Tu ne sai sicuramente di più perché di quell'epoca, di quel periodo. Questa è una domanda assolutamente interessante, nel senso che sicuramente cercherò di approfondire questo aspetto qua, anche per capire un po', come dire, eventualmente questi possibili legami di Ensius, diciamo, rispetto anche a questo ambiente culturale di cui tu appunto facevi riferimento. Io non so se in questo caso in realtà la motivazione sia più di carattere in realtà di disputa religiosa, non so come dire. Io ipotizzo che in questo caso lui, che di fatto non vuole entrare, diciamo, all'interno di queste controversie religiose perché preferisce rimanerne fuori, però tutto sommato lui è vissuto, è nato in questo ambiente. E questo espediente letterario è stato un escamotage che gli ha dato anche modo, come dire, perché poi naturalmente io anche per questioni di tempo non ho potuto toccare tutti i passi della lettera, ma effettivamente questo tema della predestinazione, dove lui più volte dice io non è colpa mia, io sarei rimasto qua con te, ma non posso, non è vero che non voglio, ma non posso, no? Penso che la motivazione possa essere più di questo tipo e che quindi, come dire, appunto, di fatto poi è esattamente il contrario di quello che dici tu, perché cioè che dici tu, cioè quello che però in realtà stavi dicendo, cioè di fatto che in questo caso Didone poi ne esce male, no? In Ensius, perché è come dire una donna cocciuta che non vuol capire, che si limita, come dire, a piangere, tant'è vero che lui più volte dice smettila di piangere, smettila perché è inutile, no? Non porta a niente. Quindi di fatto Didone, come dire, un po' delineata come una donna un po' povera, non so come dire, non va oltre il pianto, no? Non va oltre una sceneggiata di pianto che culmina addirittura con il suicidio, che quindi, come appunto dicevo prima, però è una pista questa certamente sicuramente lo farò. Io penso che sia più questa la motivazione, però ti ringrazio perché io certamente percorreremo anche questa strada. Grazie. E ci sono delle altre domande? Grazie Clara, mi hai fatto ricordare che i greci non sono solo algidi filosofi, no? Ecco, ma hanno anche sentimenti. E proprio in relazione alla discussione che avete fatto adesso, mi chiedevo, si capisce a chi si rivolge Ensius con questo testo? Perché se si capisse qual è il suo, diciamo, uditorio, quali sono i suoi lettori, forse questa tua impressione, che a me da ignorantissima sembra molto verosimile, cioè che sia un testo che si inserisce in un dibattito di carattere religioso, legato sia al problema della predestinazione, sia forse anche al problema della ingiustificabilità da un punto di vista religioso del suicidio, certo, che comunque è un atto considerato dal punto di vista
religioso inaccettabile. Però, e quindi del tutto privo di un'eventuale nobiltà quale certa letteratura antica invece ci trasmette. Ecco, quindi la mia domanda è questa: si capisce a chi è rivolto questo testo? No? Io ti dico, adesso non lo so ancora, nel senso che di questo testo io vorrei, cioè sto in realtà cominciando a fare l'edizione critica di questo testo. Questo in realtà è il primo, questa risposta, no? Questa epistola responsoria o responsiva, che dir si voglia, è proprio il primo testo che apre questo libro di elegie. Quindi io ne so ancora poca di questa, per risponderti in maniera corretta a questa domanda. Vorrei riuscire a vedere, oltre a questa elegia, vorrei leggere anche le altre e cercare di capire se a un certo punto c'è un destinatario o se di fatto, come dire, lui rimane un po' dietro le quinte, no? Cioè, come dire, non c'è un vero destinatario, però ritorniamo su questo tema, diciamo, religioso. Quindi, come dire, Ensius vorrebbe entrare nella polemica, ma non ci entra e usa la letteratura, diciamo, si nasconde dietro i grandi classici e gioca con questo, perché non poteva più di quel tanto, no? Cioè, lui aveva un padre che era anche pesante da tutti i punti di vista, cioè suo padre, voglio dire, faceva parte di questa fazione, diciamo, di gomaristi, quindi chiaramente era la fazione calvinista più dura, più intransigente, no? Per cui questa teoria come dire, della predestinazione e della totale mancanza di possibilità data all'uomo di libero arbitrio era diventata veramente come dire, la guida. E quindi ha un padre un po' scomodo, non so come dire, che quindi poteva anche creargli come dire, dei problemi legati anche alla sua attività di diplomatico, eccetera. E quindi non so, però magari poi viene fuori. Grazie comunque. Bene, grazie, poi leggeremo magari anche queste cose che hai dovuto omettere nel testo che ci darai. Certo. E che mi sembra comunque sollevi molti problemi o molti temi. Anche mi sarebbe interessante parlare del significato letterario di quest'opera, forse tu l'hai accennato. Certamente. Cioè è chiaro il suo contenuti, no? Ma anche come si può giudicare, no? In questa storia della fortuna di Enea e Didone, che sicuramente ha dato luogo a tanti capolavori, no? Anche appunto più recenti. E c'è perfino un'Eneide in genovese scritta dal mio omonimo Bacigalupo, che ho visto recentemente nel Book Pride, veniva venduta. È vero, l'ho vista anch'io. E va bene, allora grazie a Clara e grazie al pubblico così attento. Voglio ricordarvi come procediamo settimana prossima, cioè lunedì 16 ci sarà il seminario permanente sulla transizione ecologica, con una conferenza i combustibili a basso contenuto di carbonio per i trasporti di Francesco Del Manso. E questo è il seminario per la transizione ecologica che, come sapete, procede già dal precedente semestre, che continuerà in tutto questo semestre, e su un tema molto, molto attuale. Ma poi giovedì 19, fuori dal seminario, una conferenza a 3 voci che si annuncia abbastanza interessante e animata, con Pier Enrico Zani, che era qui nel pubblico fino a poco fa, Giovanni Spalla, l'architetto che tutti conosciamo, e Luigi Gambarotta. Il titolo è Pergola planetaria. Questo sarebbe giovedì alle 17. Contento di averti avuto qui per la prima volta, dunque anche benvenuta nella nostra accademia, visto che è la prima volta che ci hai parlato.